so descrivere la gioia, la felicità, l'emozione e l'immensa gratitudine che provavo. Il 9 luglio del 2008, il giorno più bello della mia vita, sei arrivato tu, il dono più meraviglioso che i miei genitori e la vita potessero fare. Le parole di Giorgia, sorella più grande di Gregorio Bertoli, hanno colpito i cuori delle centinaia di persone presenti nella chiesa di Santa Bertilla Spinea nel giorno del funerale del suo amatissimo fratello. Strappato alla vita troppo presto, a 16 anni, in sella alla sua moto lungo via Asseggiano. Una vita non facile quella di Gregorio, che già da piccolino ha dovuto fare i conti con la malattia. A 7 anni, infatti, ti sei trovato a dover combattere un male immenso, un mostro chiamato leucemia in concomitanza alla morte di nonno. Non hai mai mollato un secondo e hai affrontato il tutto sempre con il sorriso stampato in faccia e la tenacia di chi ha tanta voglia di vivere. La sua tenacia l'ha fatto guarire, insieme all'amore di Giorgia, mamma Iris e papà Daniele. Un ragazzo pieno di vita, amato da tutti, come dimostra la presenza di tantissimi coetanei presenti al suo funerale, stretti in forti abbracci tra le lacrime incessanti. Giorgia si è rivolta anche a Virginia, la ragazza che quella sera era con lui e che ora è ricoverata in ospedale. Da quando c'eri tu, Gregorio aveva una luce diversa. L'unica cosa che ci rincuora un pochino di quel momento tragico, ha concluso, è che non fosse solo, ma sapesse di avere te al suo fianco. Poi la promessa della sorella. Mi hai fatto conoscere il vero significato dell'amore e dell'essere amati, perché sei stata gioia nei momenti di sconforto, perché mi hai dato un motivo per cui valesse la pena vivere. Eri buono, gentile, sensibile, dolce e affettuoso. Ti ho fatto una promessa e infatti ora, che è tutto estremamente buio, io ti prometto che sarò il tuo sole e ti farò vivere in me come se fossi tu. Ti prometto che sarò forte per te e per mamma e papà, che proteggerò e conserverò gelosamente ogni singolo minuto passato insieme. Don Angelo Visentin ha ricordato il cuore con la G e un per sempre disegnato dagli amici. In quel cuore io ci aggiungo un ciao, ha detto, che diventa un arrivederci. Gregorio è stato accompagnato dai suoi amici con il rombo del motore che gli piaceva tanto.